Tagliini, Camilla Patriarca and Martina Centofanti. Tu sei una cosa grande per me, la cosa che mi fa innamorare, la cosa che sì, tu guarda me, mi innamora così, guardando a te. Vorrei sapere una cosa da te, perché quando mi guarda così, sicuro tutto sente morire, non mi dice e non mi fa capire, ma perché? Ciao Italia, come vai? A wonderful routine for Italy using iconic music, Nessun Dorma. Fantastic geometrical shapes, impressive ribbon routine. Apresentação emocionante do conjunto da Itália. Conjunto de fitas, atual campeão mundial. Itália também foi bronze nas Olimpíadas de Londres 2012. And there's the score for the Butterflies, 17-5-1-6. Nota da Itália, 17.